Noi siamo una fantasia. Guardate dritto qui. Siamo al di sopra del sistema. Benvenuta nei Man in Black. Man nel senso di uomini. Non cominciare, ci sto lavorando. Agente M. Ciao, piccolo. Basta, tipellina, lascia passare il top dog. Lavorerai con l'agente H. Dai, il mondo non si salva da solo. Gli Hive sono una specie letale. Prendono la forma di chiunque. Anche dei nostri agenti. Non l'ho mai visto prima. Mira ai cattivi e premi il grilletto! H, lo vedi anche tu? Reggi, ti parte! Noi proteggiamo la Terra. Noi siamo i Man in Black. Se ne accorgeranno che quello non c'era prima.